Noi col maiale contro Saladino, il saggio, il califfo lo scorpione e il sultano abdullu E qua ragazzi si deve giocare bene, questa si deve giocare bene, per forza Ok, siamo qui, il nostro alleato, eccolo qui, il maiale Dutruff, Ducatruff E poi abbiamo subito qua, il califfo, qua Saladino, sotto la mia testa ragazzi, non lo vedete E qui abbiamo il sultano abdullu Ok, bisognerà studiarsela bene, allora le risorse ce le abbiamo in abbondanza, quindi non dovrebbe essere difficile Il problema è che a me non mi piacciono queste zone strette, io voglio fare il mio castello immenso Ok Partiamo con un po' di saggezza Quindi facciamo di fare il granaio posto dietro Poi vado subito a costruire il mercato Diteci cosa fare Ok Pietra E allora, qua facciamo subito una bella torre Il legname non basta, Sire Vado Non fatemi convondere ragazzi Il legname ancora c'è Poco ma c'è Allora Andiamo subito a costruire Le cave Va bene, faccio una soltanto all'inizio E sfruttiamo Molto male Queste terre Un messaggio dal maiale Il mio padrone ha bisogno dei seguenti beni E ora inizierà a rompere i coglioni il maiale Ciao Targaz Benvenuto Oh questa è bella ragazzi, questa già mi piace Perché adesso devo iniziare a fare L'armeria Non ci sono le persone necessarie per far funzionare questa struttura E il legname non basta, Sire Dai che devo fare la casetta Arriva sto cibo, arriva la pietra Dai iniziamo a fare un Vorrei recuperare questo verde qui Quindi Facciamo così Poi quando avremo 50 di pietra Farò una seconda torre Serve del legname Siamo sotto attacco Momentariamente facciamola qui Servono altre reclute, Sire Io di solito ragazzi inizio che compro le balestre Però siccome ho consumato la pietra Prima Faccio adesso Che le balestre sono Strepitose ragazzi E il legname non basta, Sire Ottima strategia di fuga ragazzi Quello è sceso Non posso crederci Io sono fortissimo Sono invincibile Chiunque se la vedrà con me sarà scampito Mi fate ingazzare Dai 5 di pietra Allora al momento mi sto difendendo soltanto da un nemico Che appunto è il califo Che deve una spina nel fianco Perché vedete ragazzi C'è Saladino che è ancora in preda al panico Sta costruendo la sua reggia Il maiale qua si sta organizzando Dove sfruttare più risorse Dove rifare Queste aree qui Con il grano E magari qua a nord Sfruttare Per fare il cuoio Se vengo quei soldi mi compro la PS5 Forse anche ti bastano Per comprarla E che cazzo sto legno Ok è arrivata la pietra Ok Volevo fare Un'altra torre qui Cado Vedo una minchia Ok Convindo te Vabbè ma ci sono i balestrieri ragazzi Che non fanno passare nessuno Ora mi chiudo da questo lato E addio Avversario Se vengo Quello di prima Vedete Spongebob Omozigoto Ti assomiglia tantissimo Devo dire A parte la barba Però Potresti iniziare a farla L'emote Con la tua faccia Non ci sono le persone necessarie E' sempre gli abitanti Oggi il cielo Non è stato favorevole Questo ancora di più Sai Ancora di più La capretta Allora quanti archi abbiamo? Quattro Peccato che mancano i soldi Mettiamo un po' di tasse Buongiorno mio signore Nessun cambiamento Mettiamo le tasse La gente ti adora Le scorte di cibo Stanno calando Mio sire E allora Mercato Mercato Vendi il cibo In attesa di ordini Servono più armi Sire In attesa di ordini Potete contare su di noi Ci muoviamo E adesso ragazzi Io mi vado creando La mia economia In questo castello Cosa si fa di bello? Allora per prima cosa ragazzi Vado a incrementare Il legname non basta Sire La produzione di archi Maledetti Maledetti Poi Nelle torri Servono le baliste La tua popolarità Sta calando E dobbiamo fare La gilda Degli ingegneri Serve dell'oro Quanto mai L'oro L'oro Ci serve più legame Mio signore Mio signore Necron Le sub Non bastano E vabbè Non ci lamentiamo Oggi almeno una L'abbiamo ottenuta Quella di Paolo Grazie ancora Paolo Ragazzi Quando arriverà Un nuovo follow Vedrete Un nuovo logo Apparire Sono esploso Dovrei iniziare A recuperare Il ferro Ragazzi Miniera di ferro È più potente Il legname Non basta Sire Oro Insufficiente Serve più legname Ma vai Fatti Fottere Non ci sono Le persone Necessarie Per far funzionare Questa struttura Non ci sono Le persone Necessarie Per far funzionare Questa struttura Mi serviranno Tante case No Quella Non lo può utilizzare Tuo Mozigoto Quel comando Lì Davvero Dove Pietro Può riscattare La pilola Di storia Personalizzata Se vuole Quando arriverà Allora Abbiamo Per po' di soldi Vado a comprare La gilla Minchia Ancora So bruciano Il legname Queste So fumano Vostra grazie Vostra grazie Agli strumenti D'assedio Così abbiamo Le balisse Pronte Sulle torri Era nel pacchetto Di chi faceva La sub Entro il mese Va bene Sarà un buon Una bella cosa Quando arriverà Pietro Allora Se la troverà Bella che pronta Allora Il maiale Come è messo Va Il maiale Funziona Il cibo Come va Meno 3 Il cibo Va bene Va bene No bad No bad E allora Adesso faccio così Al maiale Gli chiedo Del formaggio Lui dovrebbe Avercene tanto Un messaggio dal maiale Il mio padrone Non ti invierà I beni che gli hai chiesto Bastardo Villano Maiale Maialozzo In attesa di ordini Servono più armi Sì Immediatamente E allora Faccio così Ho un sacco Di grano Ma lo voglio Vendere come farina Quindi Inizio a farli Lavorare Col mulino Visto che il cibo Ce l'abbiamo Ragazzi Non perdo tempo A produrre Il pane Quindi entro il mese Potete fare la sub E avrete una pillola Personalizzata Nella steam key Ci sta Desperados No forse Qualcosa di meglio Cazzi però Si può vincere 500 euro Te lo compri Sicuramente Desperados Mi sa che Te lo compri Un bel po' Di Desperados Allora Vado a fare Ragazzi I mazzieri Quindi Corazze di cuoio Chiamo di ottimizzare Gli spazi Serve più oro L'oro Vabbè L'oro Non è un problema Adesso Oddio Il nostro tesoro Si sta prosciugando Tasse negative Le scorte nel granaio Crescono Mio sire La gente Non si fida Di te Mio sire Siamo sotto attacco Avere il castello Aperto Non è mai una garanzia Ragazzi Quindi adesso Inizierò A Una politica Edile Per Costruire Finalmente Qualcosa All'interno Delle D'importante Tipo Una cosa del genere Sei il terzo signore Più potente Mi scusino Ora devo abbandonare Per proteggere il castello Fai il fossato Adesso ci perderò tempo Farò anche quello Grazie comunque Per essere passato Zambi Alla prossima Grazie ancora Ciao carissimo Facciamo il fossato Certo Renderà un po' le cose Più complicate Ci vedremo più tempo Però Lo devo fare ragazzi Faccio il fossato qui Con Il ponte elevatore Così E iniziamo Creare un po' d'acqua Lì c'è un albero Raga No Alla prossima E iniziamo Al prossimo episodio